le spighe d'orzo arricchite dal sole il buon sapore del farro perlato il dolce gusto del mais c'è una valle dove tutto questo è di casa la valle degli orti cereali legumi e verdure per un minestrone inimitabile minestrone con cereali della valle degli orti buono perché l'amore per la terra da solo buoni frutti